io ho scelto di leggere in questa in questo tempo che passeremo insieme la casa in collina di cesare pavese è un modo forse un po diverso per parlare di resistenza e di liberazione un modo quasi quasi intimo introspettivo perché questo protagonista corrado che insomma in parte ci si si accavalla si immedesima anche insomma con lo scrittore con pavese stesso è un personaggio che vive la resistenza in modo quasi quasi passivo e quindi questa questa esistenza diventa quasi declinata a livello appunto personale con la storia che scorre dietro ma ognuno di noi quindi questo forse il senso più generale con il quale si può interpretare questo questo romanzo appunto la resistenza che tutti quanti noi affrontiamo per alcune parti che ci riguardano quella quella resistenza che magari sentiamo verso quelle cose che desideriamo a un tempo e che potrebbero appunto liberarci qui anche il concetto appunto di liberazione ma che spesso non si riesce ad abbracciare perché evidentemente ci sono ci sono delle parti in contrasto dentro dentro di noi quindi la scelta di corrado di non di non andare effettivamente nei boschi a raggiungere i compagni partigiani quelli che hanno deciso di combattere il nazifascismo è qualcosa che in tutto il romanzo viene viene reclinato in un modo anche appunto diverso e il concetto di liberazione in questo senso assume anche qui un non soltanto appunto la liberazione dal nazifascismo di tutto di tutto un paese che si libera da questa tirannia e dagli orrori di vent'anni di dittatura e degli orrori della guerra ma la liberazione forse assume ecco un una connotazione personale verso quella che che tutti quanti noi ogni giorno dobbiamo perseguire per cercare di essere uomini persone più libere persone migliori e che quindi possono fare meglio per per la società cui appartengono proprio in virtù di questa soddisfazione che ognuno può provare personalmente quindi la libertà la liberazione come come sinonimo di solidarietà sociale di di comunità con questa premessa voglio anche ringraziare prima di iniziare la lettura della casa in collina l'amico pierluigi vaccaneo direttore della fondazione cesare pavese che mi ha aiutato a ridurre questo romanzo nella taglio che sentirete appunto in questi tre quarti d'ora circa che passeremo insieme spero di non commettere troppi errori nella lettura e in questo senso mi aiuteranno anche questi questo questo oggetto direi fondamentale e quindi inizio appunto a leggere questa la casa in collina in questa edizione qua già in altri tempi si diceva la collina come avremmo detto il mare o la boscaglia ci tornavo la sera dalla città che si oscurava e per me non era un luogo tra gli altri ma un aspetto delle cose un modo di vivere per esempio non vedevo differenza tra quelle colline e queste antiche dove giocai bambino e adesso vivo sempre un terreno accidentato e serpeggiante coltivato e selvatico sempre strade cascine e burroni ci salivo la sera come se anch'io fuggissi il soprassalto notturno degli allarmi e le strade formicolavano di gente povera gente che sfollava a dormire magari nei prati portandosi il materasso sulla bicicletta o sulle spalle vociando e discutendo indocile credula e divertita si prendeva la salita e ciascuno parlava della città condannata della notte e dei terrori imminenti io che vivevo da tempo lassù li vedevo a poco a poco svoltare e diradarsi e veniva il momento che salivo ormai solo tra le siepi e il muretto allora camminavo tendendo l'orecchio levando gli occhi agli alberi familiari fiutando le cose e la terra non avevo tristezze sapevo che nella notte la città poteva andare tutta in fiamme e la gente morire i burroni le ville e i sentieri si sarebbero svegliati al mattino calmi e uguali dalla finestra sul frutteto avrei ancora veduto il mattino avrei dormito dentro un letto questo sì gli sfollati dei prati e dei boschi sarebbero ridiscesi in città come me solamente più sfiancati e interizziti di me era estate e ricordavo altre sere quando vivevo e abitavo in città sere che anch'io ero disceso a notte alta cantando o ridendo e mille luci punteggiavano la collina e la città in fondo alla strada la città era come un lago di luce allora la notte si passava in città non si sapeva che era un tempo così breve si prodigavano amicizie e giornate negli incontri più futili si viveva o così si credeva con gli altri e per gli altri devo dire cominciando questa storia di una lunga illusione che la colpa di quel che mi accadde non va data alla guerra anzi la guerra ne sono certo potrebbe ancora salvarmi quando venne la guerra io da un pezzo vivevo nella villa lassù dove affittavo quelle stanze ma se non fosse che il lavoro mi tratteneva a torino sarei già allora tornato nella casa dei miei vecchi tra queste altre colline la guerra mi tolse soltanto l'estremo scrupolo di starmene solo di mangiarmi da solo gli anni e il cuore e un bel giorno mi accorsi che belbo il grosso cane era l'ultimo confidente sincero che mi restava con la guerra divenne legittimo chiudersi in sé vivere alla giornata non rimpiangere più le occasioni perdute ma si direbbe che la guerra io la tendessi da tempo e ci contassi una guerra così insolita e vasta che con poca fatica si poteva accucciarsi e lasciarla infuriare sul cielo delle città rincasando in collina adesso accadevano cose che il semplice vivere senza lagnarsi senza quasi parlarne mi pareva un contegno quella specie di sordo rancore in cui si era conchiusa la mia gioventù trovò con la guerra una tana e un orizzonte di nuovo quella sera saliva dalla costa un brusio di voci fra misto di canti veniva dall'altro versante dove non ero mai disceso e pareva un richiamo d'altri tempi una voce di gioventù mi ricordò per un momento le comitive di fuggiaschi che la sera come gitanti brulicavano sui margini della collina ma non si spostava usciva sempre dallo stesso luogo era strano pensare che sotto il buio minaccioso davanti alla città mutolita un gruppo una famiglia della gente qualunque ingannassero l'attesa cantando e ridendo non pensavo nemmeno che ci volesse coraggio era giugno la notte era bella sotto il cielo bastava abbandonarsi ma per me ero contento il non di non avere nei miei giorni un vero affetto né un impiccio di essere solo non legato con nessuno adesso mi pareva di aver sempre saputo che si sarebbe giunti a quella specie di risacca tra collina e città a quell'angoscia perpetua che limitava ogni progetto all'indomani al risveglio e quasi quasi l'avrei detto se qualcuno avesse potuto ascoltarmi ma soltanto un cuore amico avrebbe potuto ascoltarmi belbo piantato sul ciglione la trava contro le voci lo strenzi per il collare lo feci tacere e ascoltai meglio tra le voci avvinazzate ce n'erano di limpide e perfino una di donna poi risero si scompigliarono e salì una voce isolata di uomo bellissima stavo già per tornare sui miei passi quando disse a me stesso scemo le due vecchie ti aspettano lascia che aspettino nel buio cercavo di indovinare il sito preciso dei cantori dissi magari sono gente che conosci presi belbo e gli feci segno verso l'altro versante mormorai sottovoce una frase del canto e gli dissi andiamo là lui sparì con un balzo allora lasciandomi guidare dalle voci mi incamminai per il sentiero credevo che qui si ballasse dissi a caso magari fece l'ombra di un giovane ma nessuno si ricorda di portare il clarino ce l'avresti il coraggio disse una voce di ragazza per lui ballerebbe con la casa che brucia sì sì disse un'altra non si può siamo in guerra italiani qui la voce cambiò questa guerra l'ho fatta per voi ve la regalo voi siate ne degni non si dovrà più né ballare né dormire dovete solo fare la guerra come me sta zitto fonso se ti sentono che vuoi farci si canta e la voce intonò la canzone di prima ma bassa smorzata quasi temessa di disturbare i grilli si unirono ragazze due giovanotti si rincorsero nel prato velbo prese la trare di furia sta buono gli dissi sotto le piante c'era un tavolo con un fiasco e dei bicchieri il padrone un vecchiotto verso anche per me era una specie d'osteria ma tutti più o meno apparenti e venivano da torino in comitiva finché dura va bene diceva una vecchia ma col fango e la pioggia non abbiate paura nonna qui per voi c'è sempre un posto adesso niente è quest'inverno quest'inverno la guerra è finita disse un ragazzino e scappò via fonso e le ragazze cantavano sempre a voce smorzata sempre pronte a raccogliere un brusio un rombo lontani anch'io di minuto in minuto tendevo l'orecchio sul coro dei grilli e quando ad un tratto la vecchia riaprì il battente della porta anch'io esclamai che spegnesse c'era in quella gente nei giovani nel loro scherzare nella stessa cordialità facile della compagnia e del vino qualcosa che conoscevo che mi ricordava la città d'altri tempi altre sere scampagnate sul po varietà d'osteria e di barriera amicizie passate sul fresco della collina in quel vuoto in quell'ansia che manteneva allerta ritrovavo un sapore più antico contadino remoto seguivo distinto le voci delle ragazze delle donne e tacevo alle uscite di fonso ridevo piano di gusto mi ero seduto a cielo aperto con gli altri sopra un trave una voce mi disse e lei che fa è in villeggiatura riconobbi la voce adesso a pensarci mi sembra evidente riconobbi e non mi chiesi di chi fosse era una voce un poco scabra provocante brusca mi parve la tipica voce delle donne e del luogo risposi scherzando che andavo a tartufi col cane lei mi chiese se dove insegnavo si mangiavano i tartufi chi l'ha detto che insegno feci sorpreso si capisce mi disse nel buio c'era qualcosa di canzonatorio nella voce o era il gioco di parlarsi come in maschera in un attimo feci passare i discorsi di prima non trovai che mi fossi tradito e conclusi che quelli che conoscevano le vecchie forse sapevano di me le chiesi se stava a torino o lassù torino mi disse tranquilla mi accorsi nell'ombra che poteva essere ben fatta la curva delle spalle delle ginocchia era netta sedeva stringendosi le ginocchia con le mani e abbandonava il capo all'indietro con aria beata cercai di scrutarla nel viso non vuole mica mangiarmi mi disse in faccia in quel momento si sentì il cessato allarme per un istante tutti i tacquero increduli poi scoppiò un gran baccano e i ragazzi saltavano le vecchie benedicevano gli uomini diedero mano ai bicchieri e battevano il tempo per stanotte è passata verranno più tardi italiani l'ho fatto per voi lei non si era scomposta abbandonava sempre il capo contro il muro e quando le balbettai lei è cate sei cate non mi dava più risposta credo che avesse chiuso gli occhi la mattina rientrai con molta gente in città mentre ancora echeggiavano in lontananza schianti e boati dappertutto si correva e si portavano fagotti l'asfalto dei viali era sparso di buche di strati di foglie di pozze d'acqua pareva avesse grandinato nella chiara luce capitavano rossi e impudichi gli ultimi incendi la scuola come sempre era intatta mi accolse il vecchio domenico impaziente di andarsene a vedere i disastri c'era già stato avanti l'alba al cessato allarme nell'ora che tutti vanno tutti sbucano e qualche esercente si chiude la porta e ne filtra la luce tanto ci sono i grossi incendi e qualcosa si beve fa piacere ritrovarsi mi raccontò cos'era stata la notte nel nostro rifugio dove lui dormiva niente lezioni per quest'oggi si capisce del resto anche i tram stavano fermi spalancati e deserti dove il finimondo li aveva sorpresi tutti i fili erano rotti tutti i muri imbrattati come dell'ala impazzita di un uccello di fuoco brutta strada non passa nessuno ripeteva domenico la segretaria non si è ancora vista non si è visto fellini non si può sapere niente passò un ciclista che pieda a terra ci disse che torino era tutta distrutta ci sono migliaia di morti ci disse hanno spianato la stazione hanno bruciato i mercati hanno detto alla radio che torneranno stasera e scappò pedalando senza voltarsi quello ha la lingua per parlare borbutto domenico non capisco fellini di solito è qui la nostra strada era davvero solitaria e tranquilla il ciuffo d'abri del cortile del convitto incoronava l'alto muro come un giardino di provincia qui non giungevano nemmeno i fraguri consueti i trabalzi dei tram le voci umane che quel mattino non ci fosse trapestio di ragazzi era una cosa d'altri tempi pareva incredibile che nel buio della notte anche su quel calmo cielo tra le case avesse infuriato il finimondo disse a domenico per andarsene se voleva a cercare fellini sarei rimasto in portiera ad aspettarli faceva strano vedere i soldati quando passavano in pattuglie con la palla il sottogola si capiva che andavano a sterrare rifugi a estrarre cadaveri e vivi e si sarebbe voluto incitarli gridarli di correre far presto perbacco non servivano ad altro si diceva tra noi tanto la guerra era perduta si sapeva ma i soldati marciavano ad agio aggiravano buche si voltavano anche loro a sogguardare le case passava una donna belloccia e la salutavano in coro erano gli unici i soldati ad accorgersi che le donne esistevano ancora nella città disordinata e sempre allerta più nessuno osservava le donne di un tempo nessuno le seguiva nemmeno vestite da estate nemmeno si ridevano anche in questo la guerra io l'avevo prevista per me questo rischio era cessato da un pezzo se avevo ancora desideri non avevo più illusioni in un caffè dove lessi un giornale uscivano ancora i giornali tra gli avventori si parlava a bassa voce il giornale diceva che la guerra era dura ma era una cosa tutta nostra fatta di fede di passione estrema ricchezza che avessimo ancora era successo che le bombe erano cadute anche su roma distruggendo una chiesa e violando delle tombe questo fatto impegnava anche i morti era l'ultimo di una serie sanguinosa che aveva indignato tutto il mondo civile bisognava aver fede in quell'ultimo insulto si era a un punto che le cose non potevano andar peggio il nemico perdeva la testa un avventore che conoscevo uomo grasso e gioviale disse che in fondo questa guerra era già finta mi guardo intorno e cosa vedo voceva treni pieni commercio all'ingrosso mercato nero e quattrini gli alberghi lavorano le ditte lavorano dappertutto si lavora e si spende c'è qualcuno che cede che parla di mollare per quattro case fracassate una miseria del resto il governo le paga se in tre anni di guerra siamo arrivati a questo punto c'è da sperare che la duri un altro poco tanto a morire nel letto siamo tutti capaci quel che succede non è colpa del governo disse un altro c'è da chiedersi dove saremmo con un altro governo me ne andai perché sapevo queste cose fuori finiva un grosso incendio che aveva danneggiato un palazzo sul viale dei facchini portavano fuori i lampadari e le poltrone sotto il sole alla rinfusa avevano ammucchiato mobilio tavolini con specchi grosse casse quelle cose eleganti facevano pensare a una bella vetrina mi vennero in mente le case di un tempo le sere i discorsi i miei furori gallo era in africa da un pezzo io lavoravo all'istituto fu l'anno che credetti nella scienza come vita cittadina nella scienza accademica collaboratori e congressi e cattedre l'anno dei rischi grossi quando conobbi anna maria e la vogli sposare sarei diventato assistente del padre avrei fatto dei viaggi in casa sua si trovavano poltrone e cuscini si parlava di teatro e di montagna anna maria seppe prendermi dal lato contadino disse che io ero diverso dagli altri celebrò il mio progetto di scuole rurali solamente parlando di gallo lo trattava di bestione antipatico con anna maria imparai a parlare a non dir troppo a mandar fiori tutto l'inverno uscimmo insieme e in montagna una notte mi chiamò nella sua camera da quel momento mi ebbe impugno senza darmi confidenza pretese da me un abbandono servile ogni giorno cambiava capriccio e mi scherniva per la mia sopportazione quando venivano le scene occhiaie minacciose e stravolte si faceva anche lei taciturna e piangeva come una bimba diceva che non mi capiva e che le davo i brividi per farla finita la voglio sposare glielo chiedevo dappertutto per le scale nei balli sotto i cortoni lei si faceva misteriosa e sorrideva durò tre anni e fui sul punto di ammazzarmi di uccidere lei non valeva la pena ma persi il gusto all'alta scienza al bel mondo agli istituti scientifici mi senti contadino siccome la guerra non vede nell'anno concorsi a una cattedra e cominciai questa mia vita adesso di fiori e cuscini mi tocca sorridere ma i primi tempi che con gallo ne parlai pativo ancora gallo in divisa un'altra volta diceva sciocchezze tocca a tutti una volta ma lui non pensava che quel che ci tocca non è per caso che ci tocca in un senso continuavo a patire non mica perché rimpiangesse a una maria ma perché ogni pensiero di donna conteneva per me quella minaccia se mi chiudevo a poco a poco nel rancore era perché questo rancore lo cercavo perché sempre l'avevo cercato e non soltanto con lei questo pensai sul marciapiede sotto il viale davanti al palazzo sventrato in fondo al viale tra le piante si vedeva la gran schiena delle colline verdi e profonde nell'estate mi chiesi perché rimanevo in città e non scappavo lassù prima di sera di solito l'allarme veniva di notte ma per esempio ieri a roma era toccato a mezzogiorno comunque i primi giorni della guerra non scendevo nel rifugio mi costringevo a stare in aula a passeggiare e tremare a quei tempi gli attacchi facevano ridere adesso che erano cose massicce tremende anche la semplice sirena sbigottiva se restavo in città fino a sera non c'era un motivo tutta una classe di persone i fortunati i sempre prini prini andavano o se ne erano andati nelle campagne nelle ville sui monti o sul mare là vivevano la solita vita toccava ai servi ai portinai ai miserabili custodirgli i palazzi e se il fuoco veniva salvargli la roba toccava ai facchini ai soldati ai meccanici poi anche costoro scappavano a notte nei boschi nelle osterie dormivano poco ci bevevano sopra discutevano dieci in un buco mi era rimasta la vergogna di non essere dei loro e avrei voluto incontrarne per i viali di scorrere o forse godevo soltanto quel facile rischio e non facevo proprio nulla per cambiare mi piaceva star solo e immaginarmi che nessuno mi aspettava finì giugno le scuole erano chiuse stavo in collina tutto il tempo ci camminavo sotto il sole sui versanti boscosi dietro le fontane nella terra era lavorata a campo e vigna e ci andavo sovente in certe conche riparate a raccogliere erbe e muschi mia antica passione di quando ragazzo studiavo scienze naturali a ville e giardini preferivo la campagna di sodata e i suoi margini dove il selvatico riprende terreno le fontane era il luogo più adatto di là cominciavano i boschi vi dicate altre volte di mattina e di sera e non parlamo di noi conobbi fonso conobbi gli altri da vicino appena cate uscì di nuovo nel cortile le andai incontro lei non si era accorta di nulla forse credeva che volessi riparlare dell'elvira e mi fece gli occhiacci e si fermò si chiama corrado le dissi mi guardò interdetta è il mio nome le dissi lei volse il capo in quel suo modo baldanzoso guardò quegli altri ai tavolini nell'ombra sussurrò spaventata va via che ci vedono mi volse anch'io per venirle a fianco si incamminò e disse scherzando non lo sapevi che è il suo nome perché gliel'hai messo alzò le spalle non rispose quanti anni ha dino e la fermai mi strinse il braccio e disse dopo si buono chiacchierarono a lungo di guerra e di allarmi quella sera l'amico di fonso era stato ferito in albania e raccontava quel che tutti sapevano da un pezzo ho provato a sposarmi per dormire dentro un letto diceva e adesso anche il letto è partito e la sposina dormiremo nei prati sta bravo io mi ero seduto vicino alla vecchia e tacevo sbirecciavo il profilo di kate mi pareva quella notte che l'avevo ritrovata che le parlavo e non sapevo chi ero ogni volta più cieco ero stato un mese mi ci era voluto per capire che dino vuol dire corrado come era la faccia di dino chiudevo gli occhi e non riuscivo a rivederla mi alzai di botto per camminare nel cortile mi accompagni da dietro disse kate e si alzò subito mi incamminai con un senso di nausea da quel momento la mia vita rovinava ero come il rifugio quando le volte traballano potevo fare tante cose uno grida tra sé andavamo nel buio kate taceva nel silenzio mi prese a braccetto incespicando e strattando leggera e disse piano tenimi dritta la ferrai ci fermammo corrado mi disse ho fatto male a dare a dino questo nome ma vedi che non conta non lo chiamiamo mai così allora perché gliel'hai dato ti volevo ancora bene tu non lo sai che ti ha voluto bene a quest'ora pensai me l'avrebbe già detto se mi vuoi bene dissi brusco e stringsi il braccio di chi è figlio corrado si liberò senza parlare era più robusto di me stai tranquillo mi disse non avere paura non sei tu che l'hai fatto ci guardamo nel buio mi sentivo spossato sudato lei nella voce aveva avuto un'ombra di sarcasmo cosa hai detto mi fece sollecita niente risposi niente se mi vuoi bene non te ne voglio più corrado se gli hai dato il mio nome come hai potuto fare subito l'amore con un altro quell'inverno nell'ombra domina la mia voce mi umiliai mi senti generoso parlavo alla cate di un tempo alla ragazza disperata tu l'hai fatto l'amore con me disse tranquilla e di me ti importava un bel niente era un'altra questione ma che cosa potevo risponderle glielo dissi lei disse che si può far l'amore pensare a tutt'altro tu lo sai ripete non vuoi bene a nessuno eppure avrai fatto l'amore con tante di nuovo dissi rassegnato che da un pezzo non pensavo a queste cose torno a dirmi l'hai fatto cate mi irritai dimmi almeno chi è stato di nuovo sorrise di nuovo non volle saperne ti ho già raccontato la mia vita di questi anni ho sempre faticato e battuto la testa i primi tempi è stato brutto ma avevo dino potevo pensare a sciocchezze mi ricordavo di quello che mi hai detto una volta che la vita ha valore solamente se si vive per qualcosa o per qualcuno anche questo le avevo insegnato la frase era mia se ti chiede per chi vivi tu mi gridai cosa rispondi allora non mi detesti balbettai sorridendo qualcosa di buono tra noi c'è stato puoi pensare a quei tempi senza cattiveria a quei tempi tu non eri cattivo adesso sì dissi stupito adesso ti faccio ribrezzo adesso soffri e mi fai pena disse seria vivi solo col cane mi fai pena la guardai interdetto non sono più buono cate anche con te non sono buono più che allora non so disse cate sei buono così senza voglia lasci fare non dai confidenza non hai nessuno non ti arrabbi nemmeno mi sono arrabbiato perdino dissi non vuoi bene a nessuno devo baciarti cate stupido disse sempre calma non è questo che dico se io avessi voluto mi avresti baciato da un pezzo da qui un momento poi riprese sei come un ragazzo un ragazzo superbo di quei ragazzi che gli tocca una disgrazia gli manca qualcosa ma loro non vogliono che sia detta che si sappia che soffrono per questo fai pena quando parli con gli altri sei sempre cattivo maligno tu hai paura corrado ma sarà la guerra saranno le bombe no sei tu dissecate tu vivi così adesso hai avuto paura perdino paura che fosse tuo figlio l'indomani venderò le notizie fin dall'alba strepitarono le radio dalle ville vicine legle ci chiamò dal cortile la gente scendeva in città parlando forte l'elvira bussò alla mia camera e mi gridò attraverso la porta che la guerra era finita allora entrò dentro e senza guardarmi che mi vestivo mi raccontò rossa in faccia che mussolini era stato rovesciato scesi da basso trovai egle la madre ascoltammo la radio stavolta anche londra non ebbi più dubbi la notizia era vera la madre disse ma è finita la guerra comincia adesso disse incredulo capivo adesso i clamori notturni il fratello dell'egle era corso a torino tutti correvano a torino dalle ville sbucavano facce e discorsi cominciò quella ridda di incontri di parole di gesti di incredibili speranze che non doveva più cessare se non nel terrore e nel sangue gli occhi di tutti erano accesi anche quelli preoccupati d'ora innanzi anche la solitudine anche i boschi avrebbero avuto un diverso sapore me ne accorsi a una semplice occhiata che gettai tra le piante avrei voluto saper tutto aver già letto i giornali per potermi allontanare fra i tronchi e contemplare il nuovo cielo per molti giorni non discesi a torino mi accontentavo dei giornali della nuova libertà di ascoltare e inveire da ogni parte fiorivano voci pettegolezzi speranze lassù nelle ville nessuno pensava a una cosa il vecchio mondo non l'avevano schiacciato gli avversari sarà ucciso da sé ma c'è qualcuno che si uccida per sparire davvero l'elvira l'indomani era già calma mi conosceva troppo bene solamente vedendomi arrossiva la madre provò a canzonarci insieme risposi con un secco ci manca anche questa che le cadde la voglia e l'elvira impietrì come una vedova in lutto poi mi diede degli sguardi da cane fedele da sorella paziente da vittima poveretta non mentiva soffriva questo sì ma che farci rimpiansi di avere scherzato con lei su quei fiori era questo che la caldava e le dava le smanie mentre di notte si aggirava per la casa io cercavo di captare tutte le radio possibili era ormai chiaro che la guerra continuava e senza scopo la tregua aerea era già finita gli alleati annunciavano nuove incursioni aprivo una porta e trovavo l'elvira che mi chiedeva bruscamente le notizie del mondo era il suo grande sotterfugio per parlarmi a questo patto avrebbe voluto che la guerra non finisse mai più si era accorta in quel giorno che accennando le cose a cambiare le sfuggivo di mano il mio sollievo era di giorno le fontane cate e dino non avevo nemmeno bisogno di presentarmi nel cortile mi bastava girarmi per i sentieri consueti sapere che dino era là qualche volta riuscivo a tenere belbo accucciato e non visto spiavo sopra la siepe c'era il vecchio l'oste che sciacquava da migiane masticando la cicca era basso tarchiato entrava e usciva dalla cantina soffermandosi a raccogliere un chiodo a studiare la griglia a raddrizzare un tralcio di vite sul muretto a vederlo pareva impossibile che ci fosse la guerra che qualcosa contasse più del chiodo del muretto della campagna lavorata si chiamava gregorio la nonna di cate invece levava sovente nel pomeriggio una voce stridula che pareva una gazza si irritava con dino con i cini con le cose del mondo in quei giorni che fonso e nando e le ragazze passavano la notte a torino era quello l'unico segno di presenza alle fontane anche a sera quando cate arrivava pareva un luogo abbandonato senza vita una parte del bosco e come succede in un bosco si poteva soltanto spiarlo fiutarlo non viverci o possederlo a fondo notti dopo torino andò in fiamme durò più di un'ora ci pareva di avere sul capo i motori e gli scoppi caddero bombe anche in collina e nel po un apparecchio mitragliò in ferrocito una batteria antiaerea si seppe l'indomani che diversi tedeschi erano morti siamo in mano ai tedeschi dicevano tutti ci difendono loro la sera dopo altra incursione più tremenda si sentivano le case crollare tremare la terra la gente scappava tornarono a dormire nei boschi le mie donne pregarono fino all'alba inginocchiate su un tappeto scesi a torino all'indomani tra gli incendi e dappertutto si invocava la pace la fine i giornali si scambiavano ingiurie girava la voce che i fascisti rialzavano il capo che il veneto si riempiva di divisioni tedesche che i nostri soldati avevano ordine di sparare sulla folla dalle prigioni dal confino sbucavano i detenuti politici il papa fece un altro discorso invocando l'amore passò una notte tranquilla in tensione paurosa toccò a milano questa volta poi di nuovo una notte di fuoco e di crolli le radio nemiche lo ripetevano ogni sera sarà così tutte le notti fino all'ultimo arrendetevi adesso nei caffè per le strade si discuteva solamente del modo la sicilia era tutta occupata trattiamo dicevano i fascisti superstiti ma che prima il nemico sgombri il suolo della patria altri imprecavano ai tedeschi tutti attendevano uno sbarco sotto roma sotto genova rientrando in collina sentivo quanto fosse precario il rifugio lassù il silenzio dei boschi aveva l'aria di un'attesa anche il cielo era vuoto avrei voluto essere radice essere verme e sprofondare sotto terra mi irritava l'elvira funerea con quella voce e quelle occhiaie capivo bene la durezza di cate che queste cose non voleva più sentirle non era stagione d'amori per noi non era mai stata tutti gli anni trascorsi ci portavano qui a questa stretta senza saperlo a modo nostro gallo fonso cate tutti eravamo vissuti nell'attesa di quest'ora preparandoci a questo destino la gente che come l'elvira si era fatta sorprendere inerme mi irritava soltanto preferivo gregorio che almeno era vecchio era come la terra come gli alberi preferivo dino grumo oscuro d'un chiuso avvenire la ragazza egle mi diede la notizia che suo fratello era tornato a combattere anche questo era un giusto destino che cos'altro poteva fare quel ragazzo come lui ce n'erano molti che non credevano alla guerra ma la guerra era il loro destino dappertutto era guerra e nessuno gli aveva insegnato a far altro giorgi era un uomo taciturno aveva detto solamente il mio dovere è lassù e ripreso a combattere non protestava non cercava di capire chi protestava e non capiva lo stesso erano i suoi lo seppi dall'egle che ogni mattina passava davanti al cancello in cerca di latte di uova e di chiacchiere si fermava a parlare con la vecchia o con l'elvira e nelle voci nei bisbigli sentivo l'eco del salotto dei giorgi del mondo ben noto dello studio del padre possidente e industriale come andava la guerra peggio di prima che cosa avevano fatto i fascisti lasciandosi rovesciare un atto grande generoso un sacrificio per ridare concordia al paese e in che modo rispondeva il paese rispondeva con scioperi tradimenti e ricatti continuassero pure c'era chi ci pensava tutto sarebbe andato a posto prima di quanto si credeva l'estate finiva si cominciavano a vedere contadine per i campi e le scalette contro i tronchi dei frutteti adesso con dino non uscivamo dal prato c'erano le pere c'era l'uva c'era il campo di meliga venne la nuova dello sbarco in calabria la notte discussioni accanite il fatto grosso irreparabile accadeva dunque proprio nessuno tentava nulla dovevamo finire così l'otto settembre ci sorpresi che con gregorio abbacchiavamo le noci prima passò sulla strada un autocarro militare che ululava alle curve e levò un polverone veniva da torino dopo un attimo altro schianto e altro fragore un secondo autocarro ne passarono cinque la polvere giunse fin tra le piante nell'aria limpida della sera ci guardammo in faccia dino corse in cortile con uno sforzo ascoltai radio monaco i fascisti rialzavano la testa davvero voci rabbiose minacciose incitavano il popolo sono ancora in germania è buon segno che radio roma non parlasse mi fece quasi piacere vuol dire che i nostri resistono che i tedeschi non l'hanno ancora presa la vecchia non diceva parola ci guardava spaventata e scontrosa alle fontane trovai cate che mi disse di fonso e di nando sono tornati sono sani disse ma non hanno potuto far nulla tono e gli altri sono chiusi alle nuove ma c'era anche un'altra notizia che i nostri soldati scappavano e nessuno si sognava di resistere alzai le spalle anche stavolta le alzavo sovente in quei giorni il finimondo sempre atteso era arrivato era chiaro che torino tranquilla in distanza la solitudine nei boschi il frutteto non avevano più senso eppure tutto continuava sorgeva il mattino calava la sera maturava la frutta aveva preso una speranza una curiosità affannosa sopravvivere al crollo fare in tempo a conoscere il mondo di dopo alzavo le spalle ma bevevo le voci se qualche volta mi tappavo le orecchie era perché sapevo bene troppo bene quel che avveniva e mi mancava il coraggio di guardarlo in piena faccia la salvezza appariva questione di giorni forse di ore e si stava attaccati alla radio si scrutava il cielo ci si svegliava ogni mattina con un sussulto di speranza la salvezza non venne vennero vi sbigliate le prime notizie di sangue ripensai a l'osteria del pino dove un giorno di luglio avevo sentito per l'ultima volta abbassare la voce e ci tornai passo passo guardandomi alle spalle giungendo in un luogo specie nell'abitato adesso ci si guardava alle spalle e si vedeva l'orricchio non erano ancora stati introdotti posti di blocco ma già la minaccia l'imprevisto pendevano ovunque le strade e le campagne formicolavano di fuggiaschi di soldati infagottati in impermeabili stracci giacchette scampati dalle città e dalle caserme dove tedeschi e neo squadristi infuriavano torino era stata occupata senza lotta come l'acqua sommerge un villaggio tedeschi ossuti e verdi come ramarri presidiavano la stazione le caserme la gente andava e veniva stupita che nulla accadesse nulla mutasse non tumulti non sangue per le vie solamente incessante sommessa sotterranea la fiumana di scampati di truppa che colava per i vicoli nelle chiese alle barriere sui treni altre cose strane accadevano lo sepidacate da dino dai loro bisbigli e ammicchi d'intesa fonso e gli altri incettavano armi sbaliggiavano magazzini e ripostigli qualcosa nascosero anche alle fontane nei soborghi abiti borghesi piovevano dalle finestre sui soldati in fuga dove finivano quegli scampati ai tedeschi chi ci arrivava si capisce a casa sua ma gli altri lontani da casa i siciliani calabresi risucchiati dalla guerra dove passavano i giorni e le notti dove si fermavano a vivere qui se la guerra non finisce subito dissi allegle all'elvira ci diamo tutti al brigantaggio lo dissi così per vederle agitate e aggiunsi gli sta bene alle case borghesi alle ville dei generali che si sono messi coi tedeschi ma poi discorrendo con cate lei mi disse di smetterla seppi da dino che era sempre in strada che alle fontane ci passava molta gente qualcuno intravide anch'io arrivando in certe ore barbutti stracciati affamati qui c'era sempre o la giulia o la moglie di nando stesso e i fuggiaschi parlavano confabulavano sbocconcellavano pane dino giurò che era passato anche un inglese un prigioniero di guerra che sapeva dire soltanto ciao quel disordine ormai familiare quel tacito di battersi e franare di gente era come uno sfogo una brutta rivalsa alle notizie intollerabili della radio e dei giornali la guerra infuriava lontano metodica e inutile noi eravamo ricaduti e questa volta senza scampo nelle mani di prima fatte adesso più esperte più sporca di sangue gli allegri padroni di ieri inferocivano difendevano la pelle e le ultime speranze per noi lo scampo era soltanto nel disordine nel crollo stesso di ogni legge essere preso e individuato era la morte la pace una pace qualsiasi che nell'estate c'era parsa augurabile adesso appariva una beffa bisognava affrontare quel nostro destino fino in fondo come sembravano lontane le incursioni cominciava qualcosa di peggio degli incendi e dei crolli notturni ormai non c'era più dubbio accadeva da noi quel che da anni accadeva in tutta europa città e campagne allibite sotto il cielo percorse da eserciti e da voci paurose in quei giorni non moriva soltanto l'autunno a torino sopra un mucchio di macerie avevo visto un grosso topo tranquillo nel sole tanto tranquillo che al mio avvicinarsi non aveva mosso il capo né trasalito era ritto sulle zampe mi guardava e gli uomini non aveva più paura veniva l'inverno e io avevo paura al freddo ero avvezzo come i topi come tutti avvezzo a scendere in cantina a soffiarmi sulle mani non erano i disagi non le rovine forse nemmeno la minaccia della morte dal cielo bensì il segreto finalmente afferrato che potevano esistere dolci colline una città sfumata di nebbie un indomani compiaciuto e in tutti gli istanti a cadere a due passi le cose bestiali di cui si bisbigliava la città si era fatta più selvaggia dei miei boschi quella guerra in cui vivevo rifugiato convinto di averla accettata di essermene fatta una pace scontrosa inferociva mordeva più a fondo giungeva ai nervi e nel cervello cominciava a guardarmi d'attorno palpitando palpitando come una lepre agli estremi mi svegliavo di notte in sussulti pensavo a tono ai soghigni di fonso alle congiure alle torture ai morti freschi pensavo ai paesi dove da più di cinque anni si viveva in questo modo anche i giornali c'erano ancora dei giornali ammettevano che sulle montagne qua e là c'era stata resistenza e continuava promettevano pene perdoni supplizi soldati sbandati dicevano la patria vi comprende e vi chiama finora ci siamo sbagliati dicevano vi promettiamo di far meglio venite a salvarvi venite a salvarci per dio voi siete il popolo voi siete i nostri figli siete carogne traditori vigliacchi ma corsi che le vuote frasi di un tempo non facevano più ridere le catene la morte la comune speranza acquistavano un senso terribile quotidiano ciò che prima era stato nell'aria era stato parole adesso afferrava alle viscere e le parole c'era qualcosa di impudico in certi istanti avrei voluto vergognarmi invece tacevo avrei voluto scomparire come un topo le bestie pensavo non sanno quel che avviene invidiavo le bestie le mie donne di casa avevano di buono che ignoravano ogni cosa della guerra l'elvira capì subito questa sua forza adesso anche il freddo mi ricacciava in casa e rientrarci da torino dal frutteto dalle vuote camminate per la collina gialla e spoglia scordando un momento nel suo tepore di tana la eterna monotona angoscia e paura mi riusciva quasi dolce anche di questo avrei voluto vergognarmi veniva dino in quei mattini di novembre e studiavamo sui suoi libri facevo parlare di quel che sapeva di punto in bianco lui smetteva la lezione e usciva a raccontare delle ultime voci di quel che aveva detto un viandante dei tedeschi dai patrioti alla macchia sapeva già le prime storie di colpi inverosimili di beffe di spie giustiziate se entrava l'elvira smetteva a ogni nuova notizia pensavo quale enorme leggenda si andasse creando in quei giorni e come soltanto un ragazzo che di tutto si stupisce poteva viverci in mezzo senza stupore che io non fossi un ragazzo come dino era soltanto un caso lo ero stato vent'anni prima e i miei stupori da allora erano futili in confronto dei suoi ecco dicevo se morissi in questa guerra di me non resta che un ragazzo dovendo fuggire mi chiedevo in quei giorni dovendo nascondermi dove sarei andato dove avrei dormito la notte e mangiato un boccone avrei trovato un altro luogo come questa casa un po di caldo un respiro mi sentivo braccato e colpevole mi vergognavo dei miei giorni tranquilli ma pensavo alle voci alle storie di gente rifugiata nei conventi nelle torri nelle sagrestie che cosa doveva essere la vita tra quelle fredde pareti dietro a vetrate colorate tra i banchi di legno un ritorno all'infanzia all'odore dell'incenso alle preghiere e all'innocenza non certo la cosa peggiore di quei giorni trovai in me la velleità quasi la smania di essere costretto a questa vita prima passando davanti a una chiesa non pensavo che a zitelle a vecchi caldi inginocchiati a fastidiosi borbottii che tutto questo non contasse che una chiesa un convento fossero invece un rifugio dove si ascolta con le palme sul viso calmarsi il battito del cuore ma per questo pensavo non c'era bisogno delle navate e degli altari ma stava la pace la fine del sangue sparso ricordo che stavo traversando una piazza e il pensiero mi fece tremare tra salì fu quella una gioia una beatitudine inattesa pregare entrare in chiesa pensai è vivere un istante di pace rinascere in un mondo senza sangue ma la certezza dileguava poco dopo trovata una chiesa c'entrai mi soffermai presso la porta appoggiato alla fredda parete c'era in fondo sotto all'altare un lumicino rosso nei banchi nessuno fissai gli occhi a terra e ripensai quel pensiero vogli rigodere la gioia e la certezza della pace improvvisa non mi riuscì mi chiesi invece se dino non andavano a messa non ne avevavo mai parlato non ricordai cosa faceva la domenica mattina certo la vecchia andava a messa mi seccavo e usci fuori respirando l'aria aperta non parlai con nessuno di quell'attimo di quello sgorgo di gioia tanto meno con cate mi chiesi se quelli che andavano in chiesa le mie donne il parroco di santa margherita provavano questo se in prigione o sotto le bombe davanti ai fucili puntati qualcuno godeva una simile pace forse la morte a questo patto era accettabile ma parlarne non era possibile sarebbe stato come rientrare in chiesa assistere a un rito un gesto inutile la cosa più bella del culto degli altari delle vuote navate era il momento che si usciva a respirare sotto il cielo e la portiera ricadeva si era liberi vivi soltanto di questo si poteva parlare seguì una notte di tiepita pioggia che liberò la primavera l'indomani nel sereno stillante si respirava un odore di terra passai metà della mattina nei boschi nella conca sul sentiero del pino ritrovando i muschi e i vecchi tronchi mi parve ieri che c'era salito che c'ero salito con dino mi chiesi per quanto tempo ancora sarebbe stato il mio solo orizzonte e guardavo il cielo fresco come una vetrata di chiesa belbo correva al mio fianco tornando passai per una cresta da cui si dominava il versante delle fontane molte volte con dino avevamo cercato di lassù lo stradone e la casa quel giorno fra i tronchi spogli viti subito il cortile e viti due automobili ferme color verde azzurro e intorno figurine umane dello stesso colore provai come un senso di nausea di gelo tentai di dirmi che erano gli uomini di fonso mi pare che il sole si fosse coperto guardai meglio non c'erano dubbi vidi i fucili nelle mani dei soldati per qualche secondo non mi mossi fissavo la conca il cielo terzo il gruppetto laggiù non pensavo a me stesso non ebbi paura mi sbalordì il modo inatteso che hanno le cose di accadere avevo visto tante volte quella casa dall'alto mi ero pensato in ogni sorta di pericoli ma una scena così vista dal cielo del bantino non l'avevo preveduta ma il tempo stringeva che fare potevo far altro che attendere avrei voluto che ogni cosa fosse finita fosse già ieri il cortile deserto le automobili scomparse pensavo a cate se era scesa a torino se la stavano arrestando a torino pensai di accostarmi di sentire le voci mi riprese quel senso di nausea era evidente che dovevo correre subito a torino rischiare ogni cosa avvertirla sperai vagamente che fosse rimasta nel cortile si agitavano vidi gonne abiti borghesi non distinsi le facce salivano sulle automobili di casa uscirono soldati salirono anche loro riconobbi la vecchia bruceranno la casa pensavo poi remoto mi giunse lo scoppio dei motori che si allontanavano oggi ancora mi chiedo perché quei tedeschi non mi aspettavano alla villa mandando qualcuno a cercarmi a torino devo a questo se sono ancora libera se sono quassù perché la salvezza sia toccata a me non a gallo non a tono non a cate non so forse perché devo soffrire dell'altro perché sono il più inutile non merito nulla nemmeno un castigo perché ero entrato quella volta in chiesa l'esperienza del pericolo rende vigliacchi ogni giorno di più rende sciocchi e sono al punto che esser vivo per caso quando tanti migliori di me sono morti non mi soddisfa e non mi basta a volte dopo aver ascoltato l'inutile radio guardando dal vetro le vigne deserte penso che vivere per caso non è vivere e mi chiedo se sono davvero scampato quel mattino non stetti a pensare un sapore di morte mi riempiva la bocca saltai sul sentiero dietro i bossi disti all'elvira sul cespuglio che desse i miei soldi e il libretto di banca al ragazzo io correvo ad aspettarlo nella conca delle felci dissi a dino di fare attenzione che non lo seguissero gli dissi di andare al cancello e guardare ai tedeschi raccomandai all'elvira bisognava rispondere che sovente passavo settimane a torino e che lei non sapeva dove dino gridò disse c'è un uomo mi appiattì sulla ghiaia bagnata torna l'elvira e bisbigliò non era niente un carretto che passa allora dissi siamo intesi e mi salvai arrivai tra le felci che ero tutto sudato non mi sedetti passeggiavo avanti e indietro per sfogarmi tra gli alberi spogli si apriva il grande cielo leggero mai visto così compresi cos'è il cielo per i carcerati quel sapore di sangue che mi empiva la bocca mi impediva di pensare guardai l'orologio mi pentì di aver promesso di aspettare quell'attesa era orribile tendevo l'orecchio se sentivo abbagliare dei cani sapevo che i tedeschi usano i cani poliziotti purché belbo non venga a cercarmi dicevo sono capaci di seguirlo poi cominciarono i sospetti e le questioni se i tedeschi arrestavano l'elvira e la madre e la madre diceva certo che ero qui avrei voluto ritornare e supplicarle ripensai quanti torti avevo fatto all'elvira mi chiesi se dino le aveva già detto dei suoi arresti e dei fucili mi calmò un poco ricordarmi che fucili da me non ne avevano nemmeno cercati così passavo quell'attesa appoggiandomi ai tronchi parlando tra me passeggiando seguendo la luce mi venne fame guardai l'orologio erano le 11 e 10 aspettavo da solo mezz'ora a cate annando a tutti gli altri non osavo pensare quasi per darmi un attestato di innocenza a un certo punto mi scrollai mi feci schifo per la terza volta pisciai contro un tronco dino arrivò due ore dopo insieme all'elvira che si era messo il velo nero sul capo come quando tornava da messa non si è visto nessuno mi dissero portavano un pacco e un pacchetto più piccolo c'è da mangiare c'è la roba dice lei la roba erano calze fazzoletti il rasoio siete matti strillai ma l'elvira mi disse che ci aveva pensato che mi aveva trovato un bel rifugio sicuro era oltre il pino in pianura il collegio di chieri una casa tranquilla con letti e refettorio c'è un bel cortile fanno scuola starà bene mi disse qui c'è una lettera del parroco è una scuola di preti tra loro si aiutano i preti nel giro del portico passarono i giorni cappella refettorio lezioni refettorio cappella il tempo così minuzzato chiudeva i pensieri trascorreva e viveva in luogo mio entravo in cappella con gli altri ascoltavo le voci chinavo il capo e lo rialzavo ripetevo le preghiere ripensavo all'elvira se l'avesse saputo ma ripensavo anche alla pace alla scoperta di quel giorno della chiesa e coprendomi gli occhi covavo il tumulto terribile le vetrate della cappella erano povere scure il tempo si era guastato e oscurato pioviginava giorno e notte io covavo nel freddo il terrore e la chiusa speranza quando seduto il refettorio sotto il baccano dei ragazzi mi omigliavo in un cantuccio e scaldavo le mani a quel piatto mi compiacevo di essere come un mendicante che certi ragazzi brontolassero sulla preghiera sul servizio sui cibi mi metteva a disagio mi riempiva di un superstizioso rancore di cui del resto mi accusavo ma per quanto tacessi chinassi la testa raccogliessi i pensieri non ritrovavo più la pace di quel giorno della chiesa entrai qualche volta da solo in cappella nel freddo buio mi raccolso e cercai di pregare l'odore antico dell'incenso e della pietra mi ricordò che non la vita importa a dio ma la morte per commuovere dio per averlo con sé ragionavo come fossi credente bisogna aver già rinunciato bisogna essere pronti a sparger sangue pensavo a quei martiri di cui si studia il catechismo la loro pace era una pace oltre la tomba tutti avevano sparso del sangue come io non volevo in sostanza chiedevo un letargo un anestetico una certezza di essere ben nascosto non chiedevo la pace del mondo chiedevo la mia volevo essere buono per essere salvo lo capì così bene che un giorno mollai naturalmente non fu in chiesa ero in cortile coi ragazzi i ragazzi vociavano giocavano al calcio nel cielo chiaro vidi nuvole rose e ventose il freddo il baccano la repentina libertà del cielo mi gonfiarono il cuore e capì che bastava un soprassalto d'energia un bel ricordo per ritrovare la speranza capì che ogni giorno trascorso era un passo verso la salvezza il bel tempo tornava come tante stagioni passate e mi trovava ancora libero ancora vivo anche stavolta la certezza durò poco più di un istante ma fu come un disgelo una grazia poter ispirare guardarmi d'attorno pensare al domani quella sera ripresi a pregare ma pregando pensai con meno angoscia alle fontane e mi dicevo che tutto era caso era gioco ma appunto per questo potevo ancora salvarmi l'ora più cruda era l'alba quando attendevo la campana del risveglio nel lettuccio in soffitta tendevo l'orecchio nell'ombra se mi giungessero rimbombi tintinni secchi comandi allora in cui si fanno le irruzioni in cui si sorprendono nei nascondigli fuggiaschi nel caldo del letto pensavo alle celle ai visi noti ai tanti morti nel silenzio rivedevo il passato riandavo i discorsi chiudevo gli occhi e immaginavo di soffrire con gli altri già questo filo di coraggio mi faceva trasalire poi venivano suoni lontani chioccolì tonfi vaghi pensavo alla grande pianura nella nebbia nell'ombra ai boschi rigidi ai pantani alla campagna vedevo i posti di blocco e le ronde l'elvira mi aveva portata un'altra lettera dei miei che mi diceva come sempre di raggiungerli durante le vacanze nessuno mi avrebbe cercato lassù quello era certo il nascondiglio più sicuro decisi di andarci prima ancora di dirmelo ci pensai giorno e notte atterrito ripetendo c'è tempo ma sapevo di avere già scelto l'ultima volta c'ero stato l'anno prima della guerra e mi ero detto già allora se almeno morissi quassù perché a immaginarle in anticipo la guerra è un riposo una pace l'elvira non voleva saperne non disse che dai miei correvo rischi sapeva benissimo che a casa nessuno mi avrebbe cercato parlò del viaggio dei casi imprevisti mitragliamenti brutti incontri ponti interrotti se me ne andavo le lessi negli occhi sarei ritornato le dissi ancora le dissi allora che ero a corto di quattrini non potevo più vivere alle spalle degli altri presto tardi le dissi chi è mantenuto si ribella ma questa guerra finirà si difese indignata dovrà pur finire e allora potrà sdebitarsi tornando con noi le chiesi un sacco da montagne con le cose indispensabili e dissi di non dire a nessuno nemmeno alla madre che facevo quel viaggio il resto osservai non è detta che arrivi lei avrebbe voluto un recapito non c'è bisogno le risposi non cambio vita cambio tana meglio nascondere le tracce a mezzogiorno camminavo sulle colline libere e tedeschi e repubblica li avevo lasciati chissà dove nella valle avevo perduto la strada maestra gridai a certe donne che voltavano il fieno in un prato per dove si andasse nel paese vicino al mio mi fecero segno di tornare alla valle gridai di no che la mia strada era attraverso le colline coi forconi mi dissero di proseguire non si vedevano paesi solamente cascine sui versanti selvosi e calcinati per raggiungerne qualcuna avrei dovuto dilungarmi sui sentieri ripidi nell'afa delle nuvole basse scrutavo attento i lineamenti delle creste gli anfratti le piante le distese scoperte i colori le forme il sentore stesso dell'afa mi erano noti e familiari in quei luoghi non ero mai stato eppure camminavo in una nube di ricordi certe piante di fico contorte modeste mi sembravano quelle di casa nel cancello dietro il pozzo prima di notte mi dicevo sono al belbo una casetta sulla strada annerita sfondata mi fermò e fece battere il cuore pareva un muro sinistrato di città non vedi anima viva ma la rovina non era recente sulla parete dove prima era una vite spiccava appena la macchia azzurra del verde rame pensai all'eco dei clamori al sangue sparso agli spari quanto sangue mi chiesi ha già bagnato queste terre queste vigne pensai che era sangue come il mio che erano uomini e ragazzi cresciuti a quell'aria quel sole dal dialetto e dagli occhi caparvi come i miei era incredibile che gente come quella che mi vivevano nel sangue nel chiuso ricordo avessero anche loro subito la guerra la ventata il terrore del mondo per me era strano inaccettabile che il fuoco la politica la morte sconvolgessero quel mio passato avrei voluto trovare tutto come prima come una stanza stata chiusa era per questo non soltanto per vana prudenza che da due giorni non osavo nominare il mio paese tremavo che qualcuno dicesse è bruciato c'è passata la guerra la strada si mise in discesa poi scavalcò un'altra collina lassù se dio vuole c'è un borgo e un campanile mi fermai poco prima delle case seduto su un mucchio di ghiaia tirai fuori il mio pane passerà qualche donna un carretto mi dissi niente è accaduto sono a casa da sei mesi e la guerra continua anzi adesso che il tempo si guasta sui grossi fronti gli eserciti sono tornati a trincerarsi e passerà un altro inverno rivedremo la neve faremo cerchio intorno al fuoco ascoltando la radio qui sulle strade nelle vigne la fanghiglia di novembre comincia a bloccare le bande quest'inverno lo dicono tutti nessuno avrà voglia di combattere sarà già duro essere al mondo e aspettarsi di morire in primavera se poi come dicono verrà molta neve verrà anche quella dell'anno passato e tapperà porte e finestre ci sarà da sperare che non disgeli mai più abbiamo avuto dei morti anche qui tolto questo e gli allarmi e le scomode fughe nelle forre dietro i beni mia sorella o mia madre che piomba a svegliarmi calzoni scarpe afferrate a casaccio corsa aggobbita attraverso la vigna e l'attesa l'attesa vilente tolto il fastidio e la vergogna niente accade sui colli sul ponte di ferro durante settembre non è passato giorno senza spari spari isolati come un tempo in stagione di caccia oppure rosari di raffiche ora si vanno diradando questa è davvero la vita dei boschi come si sogna da ragazzi e a volte penso che soltanto l'incoscienza dei ragazzi un'autentica non mentita incoscienza può consentire di vedere quel che succede e non picchiarsi il petto del resto gli eroi di queste valli sono tutti i ragazzi hanno lo sguardo diritto e cocciuto dei ragazzi e se non fosse che la guerra ce la siamo covata nel cuore noi altri noi non più giovani noi che abbiamo detto venga dunque se deve venire anche la guerra questa guerra sembrerebbe una cosa pulita del resto chissà questa guerra ci brucia le case ci semina di morti fucilati piazze e strade ci caccia come lepri di rifugio in rifugio finirà per costringerci a combattere anche noi per strapparci un consenso attivo e verrà il giorno che nessuno sarà fuori della guerra nei vigliacchi nei tristi nei soli da quando vivo qui coi miei ci penso spesso tutti avremo accettato di far la guerra e allora forse avremo pace malgrado i tempi qui nelle cascine si è spannocchiato e vendemmiato non c'è stata si capisce l'allegria di tanti anni fa troppa gente manca qualcuno per sempre dei compaesani soltanto i vecchi e i maturi mi conoscono ma per me la collina resta tuttora un paese di infanzia di falò e di scappate di giochi se avessi dino qui con me potrei passargli le consegne ma lui se n'è andato e per fare sul serio alla sua età non è difficile più difficile è stato per gli altri che pure l'han fatto e ancora lo fanno adesso che la campagna è brulla torno a girarla salgo e scendo la collina e ripenso alla lunga illusione da cui ha preso le mosse questo racconto della mia vita dove questa illusione mi porti ci penso sovente in questi giorni a che altro pensare qui ogni passo quasi ogni ora del giorno e certamente ogni ricordo più inatteso mi mette innanzi ciò che fui ciò che sono e avevo scordato se gli incontri e i casi di quest'anno mi ossessionano mi avviene a volte di chiedermi che c'è di comune tra me e quest'uomo che è sfuggito alle bombe sfuggito ai tedeschi sfuggito ai rimorsi e al dolore non è che non provi una stretta se penso a chi è scomparso se penso agli incubi che corrono le strade come cagne mi dico perfino che non basta ancora che per farla finita all'orrore dovrebbe addentarci addentare noi sopravvissuti anche più a sangue ma accade che l'io quell'io che mi vedero vi stare con cautela i visi e le smanie di questi ultimi tempi si sente un altro si sente staccato come se tutto ciò che ha fatto detto e subito gli fosse soltanto accaduto davanti facendo altrui storia trascorsa questo insomma mi illude ritrovo qui in casa una vecchia realtà una vita di là dai miei anni dall'elvira da cate di là da dino e dalla scuola da ciò che ho voluto e sperato come uomo e mi chiedo se sarò mai capace di uscirne ma accorgo adesso che in tutto quest'anno e anche prima anche ai tempi delle magre follie dell'anna maria di gallo di cate quando eravamo ancora giovani e la guerra una nube lontana mi accolgo che ho vissuto un solo lungo isolamento una futile vacanza come un ragazzo che giocando a nascondersi entra dentro un cespuglio e ci sta bene guarda il cielo da sotto le foglie e si dimentica di uscire mai più è qui che la guerra mi ha preso e mi prende ogni giorno se passeggio nei boschi se a ogni sospetto di rastrellatori mi fuggio nelle forre se a volte discuto con i partigiani di passaggio non è che non veda come la guerra non è un gioco questa guerra che è giunta fin qui che prende alla gola anche il nostro passato non so se cate fonso dino e tutti gli altri torneranno certe volte lo spero e mi fa paura ma ho visto i morti sconosciuti i morti repubblichini sono questi che mi hanno svegliato se un ignoto un nemico diventa morendo una cosa simile se ci si arresta e si ha paura a scavalcarlo vuol dire che anche vinto il nemico è qualcuno che dopo averne sparso il sangue bisogna placarlo dare una voce a questo sangue giustificare chi l'ha sparso guardare certi morti è umiliante non sono più faccenda altrui non ci si sente capitati sul posto per caso si ha l'impressione che lo stesso destino che ha messo a terra quei corpi tengano gli altri inchiodati a vederli a riempirci negli occhi non è paura non è la solita aviltà ci si sente umiliati perché si capisce si tocca con gli occhi che al posto del morto potremmo essere noi non ci sarebbe differenza e se viviamo lo dobbiamo al cadavere imbrattato per questo ogni guerra è una guerra civile ogni caduto somiglia a chi resta e gliene chiede ragione ci sono giorni in questa nuda campagna che camminando a un soprassalto un tronco secco un nodo d'erba una schiena di roccia mi paiono corpi distesi può sempre succedere rimpiango che belbo sia rimasto a torino parte del giorno la passo in cucina nell'enorme cucina dal battuto di terra dove mia madre mia sorella donne di casa preparano conserve mio padre va e viene in cantina col passo del vecchio gregorio a volte penso sia una una rappresaglia un capriccio un destino folgorasse la casa e ne facesse quattro muri diroccati e anneriti a molta gente già toccato che farebbe mio padre che cosa direbbero le donne il loro tono è a smettessero un po e per loro la guerriglia tutta quanta questa guerra sono risse di ragazzi di quelle che seguivano un tempo alle feste del santo patrono se i partigiani requisiscono farina o bestiame mio padre dice non è giusto non hanno il diritto la chiedono piuttosto il regalo chi ha il diritto gli faccio lascia che tutto sia finito si vedrà dice lui io non credo che possa finire ora che ho visto cos'è guerra cos'è guerra civile so che tutti se un giorno finisse dovrebbero chiedersi e dei caduti che facciamo perché sono morti io non saprei cosa rispondere non adesso almeno né mi pare che gli altri lo sappiano forse lo sanno unicamente i morti e soltanto per loro la guerra è finita davvero ecco le ultime parole di la casa in collina di cesare pavese che ho letto per voi per noi alcune degli interrogativi che pavese ci lascia alla fine di questa storia sono ancora sono ancora vivi sono ancora irrisolti e forse lo saranno sempre in questo 25 aprile che continua a dividere invece dovrebbe soltanto unire per lo la libertà per la liberazione ringrazio ancora una volta il circolo dei lettori che mi ha chiesto di leggere per voi un testo a mia scelta sul tema della della resistenza sulla liberazione e quindi la mia decisione è caduta sulla casa in collina di cesare pavese ringrazio ancora una volta pierluigi vaccanio che mi ha aiutato a ridurre il testo alla versione che avete sentito pierluigi è il direttore della fondazione pavese santo stefano belbo e ancora restando su pavese vi lascio con una ulteriore riflessione uno spunto questa volta tratto da la bella estate è bello svegliarsi e non farsi illusioni ci si sente liberi e responsabili una forza tremenda è in noi la libertà si può toccare l'innocenza si è disposti a soffrire ancora una volta buon 25 aprile buona liberazione a tutti che di questi tempi poi assume anche il significato che che ben conosciamo un caro saluto da neri marcore e grazie per l'attenzione